Oh, guarda che c'è Nicola Giang. Annyeonghaseyo. Benvenuti in Corea del Sud. E si riparte. È da un botto che non andavo all'aeroporto Tassin di Pechino, che è quello più nuovo. Che ho fatto pure un video tanto tempo fa. Uno dei primi video, anzi è il primo video mi sa. Si parte, oh, si parte. Non vedo l'ora, non sono mai andato in questo paese. Indovinate dove? Dai, tanto ce l'avrò scritto nel titolo. Abbiamo fatto il check-in e tutto. Ci avremo il volo fra 2 orette, perciò intanto riposiamo. Che sono assurdo oggi che c'ho. Non ho ancora bevuto il caffè. Ah, giusto, il caffè, che ho preso una Sprite. La prima volta che vedo il Tankulu in una lounge. Che figata. Abbinato abbiamo il nostro caffettino lungo, così da tenersi un po' più svegli. E veramente siamo sfiniti. Non so perché, però sì, sono stanchissimo. Non ho fatto nulla oggi. Si parte. Siamo scesi dall'aereo, abbiamo fatto solo 2 ore di volo, cioè da Pechino a Jeju-do, e la prima impressione, l'odore, cioè appena sceso dall'aereo c'è un intenso sapore di pesce stato male, tipo, perché è un'isola, no? E l'aeroporto è proprio sulla costa, perciò si sente molto l'odore del mare, più pesce andato male. L'isola di Jeju è famosa per i suoi mandarini, anche il bagno dell'aeroporto odora di mandarino. Guarda qui il sapone, sa di mandarino. Eccoci fuori dall'aeroporto, area di Corea. Wow, che bello. Oh, comunque pure nell'aeroporto qui a Jeju, cioè quando devi ritirare i bagagli, c'hanno i cuccioli di Beagle come in Giappone, che carini. Ecco, siamo arrivati. Guarda la mia camera. Bella, mi piace? Non c'è un letto, c'è solamente il parquet. Perché venendo qui volevo vivere un'esperienza da vero coreano, no? Da local. Anzi no, sicuramente ai giorni d'oggi la gente dorme nei letti normali, forse può darsi in campagna. E in questo hotel sono disponibili pure queste camere, queste stanze con il parquet. E qui c'è a disposizione il materassino, il cuscino, le coperte eccetera, così quando vogliamo dormire li mettiamo per terra e dormiamo sopra, perché sennò è veramente il parquet è troppo duro. Figo. Prima di andare a dormire però andiamo a fare un giretto nel convenience store perché abbiamo avuto un pochino di fame. Andiamo a fare il nostro primo pasto in Corea. Guardate qui 7-Eleven al secondo piano. Che figata, sono un convenience store all'interno di un hotel. No, guardate qui, ma serio? Oh, hanno un botto di roba che non ho mai visto in vita mia e nulla, di fare un contenuto a parte sui combini in Corea del Sud che vale veramente la pena. Cioè, avevo fatto Thailandia, Giappone, Cina, manca la Corea del Sud. Perciò adesso che abbiamo qualcosa al volo e lo mangiamo su in camera. A dopo. Ecco il mio primo pasto ufficiale in Corea del Sud. Onigiri al tonno, latte alla banana e dei chips. Boh, mi ispiravano che ho parlato così. Ho sentito buone parole sull'onigiri al tonno della Corea del Sud. Ora l'ho provato in prima persona e devo ammettere che è veramente buono. Il famosissimo latte alla banana. Stupendo, raga. Comunque adesso finisco di mangiare e vado a dormire subito, perché domani mi voglio svegliare prestissimo, così vi porto a mangiare i cibi più tipici dell'isola di Jeju. Sono strabuonissime. Ci vediamo domani. Buonanotte. Buongiorno a tutti, non posso dire che ho dormito benissimo, ho dormito di meglio, il parquet è veramente duro. Ci sono questi materassini che sono finissimi e perciò è come se non ci fosse. Se proprio non ce la faccio cambio la stanza con un letto normale. Comunque la stanza è molto calda e poi abbiamo pure questo, guardate, che riscalda il tatami, perciò qui per terra è molto caldo. Guardate che bel cielo, il cielo di Jeju, grigio. Ho visto il meteo ed è sempre così. Vabbè, mi sono accorto che in questa camera ci stanno degli attrezzi per salvarsi da un incendio. C'è sta fune che ti permette di agganciare a qui e scendete giù, o se no c'è pure l'estintore. Certamente non lo trovate in camera, lo trovate nel corridoio, no? E in Corea del Sud lo trovate proprio in camera sto estintore. Siamo usciti dall'hotel, finalmente un po' di cielo aperto e non fa neanche freddissimo. E oggi è tipo 8 gradi
rispetto a Pechino che ce n'ha 2. Adesso vi porto a fare la colazione. Diciamo che in Corea del Sud non esiste una colazione tipica come in Cina, che troviamo il paozi, il latte di soia eccetera, o se no in Italia cappuccino e brioche. Qui non c'è una tipica colazione, ma mangiano tipo gli avanzi del giorno precedente, o se no vanno al convenience store a comprare qualche onigiri o ramen istantaneo. Cioè non c'è una tipica colazione. Però c'è un piatto in particolare che vi voglio portare a mangiare adesso, perché come voi sapete ai coreani piace moltissimo bere, fare serate eccetera, e dopo aver fatto serata vanno a mangiare questa cosa qui, che possiamo considerarla come colazione, dai, diciamo. Eccoci arrivati, il posto si chiama Enhino Haejanguk. Andiamo. Sembra un ufficio. Parlano il cinese, che bello. Perciò qui la difficoltà è minima. Ah, Tongo, yeah. Qui ragazzi abbiamo il pad, la lingua in coreano, in inglese e in cinese. E qui nel menù troviamo solamente 3 piatti. C'è la zuppa con carne di manzo, la zuppa con l'interiore di manzo e la zuppa con il tofu. Dai, prendiamo questo qui al manzo. Qui potete spuntare queste se non volete il sangue di manzo e il piccante. Io il piccante non lo voglio, però voglio il sangue di manzo. Che poi sono sotto a farmaci cinesi per recuperare la mia voce. Evito il piccante il più possibile perché peggiora, cioè fa contrasto con il medicinale cinese che non fa bene alla salute. E poi prendiamo anche una zuppa al tofu, anche questo senza piccante. In totale 21.000 won. Qui abbiamo pure le parananze. Mi piace. E anche in Corea danno l'acqua gratuita sul tavolo. Cioè, però è ghiacciata, siamo d'inverno e ancora danno l'acqua ghiacciata. Vabbè. E qui appena ti siedi ti portano subito i banchan, che sono questi piccoli stuzzichini, potremmo definirli contorni, da abbinare alla zuppa o a un riso in bianco. E adesso che è ancora strabollente ne approfittiamo per metterci l'uovo. È uovo crudo questo, E in totale per queste 2 zuppe abbiamo speso 21.000 won, che sono circa 14 euro, ed è compreso anche i banchan, il riso in bianco e l'acqua potabile. E queste zuppe si chiamano Haejanguk, che letteralmente vuol dire proprio zuppa del dopo sbornia, zuppa che ti risveglia dalla sbornia. E questo locale qui è molto frequentato dalla gente locale, infatti come potete vedere sono tutti coreani. Ho visto pure della gente che beve del soju di mattina, cioè bevono la zuppa per svegliarsi dalla sbornia aggiungendo altro alcol. I coreani bevono un botto. Oh, proviamo la zuppa. Buon appetito! È molto saporita, umami, sa moltissimo di manzo, assomiglia al brodo del ramen, che sarebbero i noodles tirati a mano, quelli cinesi. Qui troviamo anche del manzo, dei noodles trasparenti, un mattone di sangue di manzo, del cavolo cinese, dei germogli di soia e l'uovo che ci abbiamo messo prima noi. E il tutto viene servito all'interno di una pentola di pietra per tenerlo al caldo. I germogli di soia a me non piacciono tantissimo, ma inzuppato qui ha assorbito tutto il sapore della zuppa, perciò è come se mangiassi dei noodles croccanti al gusto manzo. Guardate il manzo quanto è sottile, ci mettiamo dell'aglio. La carne è veramente morbida, si scioglie in bocca, e poi c'è quest'aglio tritato misto il fulu, che sarebbe il tofu fermentato, che è un pochino dolce. Wow! Mai mangiato l'aglio tritato fatto in questo modo? E sta zuppa si mangia così: prendete il riso, poi ci mettete un po' di zuppa, germogli di soia, anche un po' di kimchi. Wow, veramente buono. Ah, il kimchi è strapiccante. Oh! Guarda sto mattone di sangue. È un sangue bello farinoso, sembra di mangiare la carne. Questa qui è la rapa sottaceto, è sta di paprika tipo, ed è dolce, un po' aspro ed è molto rinfrescante, cioè è una cura per la nausea. Stracroccante e odora un po' di scorreggia. Ora proviamo questa zuppa con il tofu.
Questo ha un sapore più intenso di manzo e oltre a trovare il tofu che no, è tutto sgretolato, troviamo anche la carne macinata di manzo che è diventato un miscuglio, un tutt'uno con questo tofu che fa contrasto al cipollotto, è molto pulita, sa molto di manzo e qui ci hanno dato pure una spezia piccante. Ne proviamo un po' così per dare un pochino più di gusto. Cioè basta un pizzico e la zuppa diventa rossa. Questo colore dà più appetito. Ci sta sempre bene un po' di piccante. Anche se minimo ci sta sempre bene. Già mi immagino dopo una sbronza venire seduto qui a mangiare sta zuppa che è veramente spettacolare. Wow, con questo tempo fuori che fa freschino, no? E bere una zuppa del genere è veramente rilassante. Ma ci voleva un botto. Facciamo una bella passeggiata adesso che sono caldissimo. Guarda che bel sole che c'è. Ecco i famosissimi mandarini dell'isola di Jeju. Ne posso prenderne uno? Siamo arrivati, mangeremo il jjajangmyeon, quello sudcoreano. Io li conosco bene perché ha origine a Pechino questo piatto e a me piace un botto. Vediamo la versione quella sudcoreana com'è e come è stata cambiata questa ricetta. E questo è un locale molto frequentato dalla gente locale che si chiama Tam Rahun. È qui. E qui veramente i locali hanno i menù molto semplici, cioè hanno solamente qualche piatto e questo ci fa capire che hanno poca scelta ma ogni scelta è buona. Jjajangmyeon. Ico. Ico. Ciao. E qui ci sono i banchan self-service. Qui troviamo le rape gialle, sono state marinate. Troviamo della cipolla e del kimchi. E qui ugualmente il banchan e l'acqua è gratuita e l'acqua è ghiacciata ugualmente. E in totale abbiamo speso 8.000 won che sono circa 5,30 €. Abbiamo preso un jjajangmyeon e un mantu, sarebbero dei ravioli fritti. 5,30 €, è stra pochissimo. Sono prezzi proprio per la gente del posto. Intanto mangiamo i ravioli. Buon appetito! È bollente. Sono dei ravioli con all'interno della carne, dell'aglio cinese e dei noodles di patata dolce. Ed è un pochino dolce e fuori il fritto è stra croccante. Buoni, sono belli gustosi, belli unti e poi dà gusto il croccantio. Sembra di mangiare dei biscotti ravioli. Passiamo al jjajangmyeon, che sono dei noodles abbinati a questa salsa fatta con fagioli di soia dolce ed è scura e all'interno c'è pure della cipolla e della carne di maiale. Dopo aver mischiato il tutto si mangia. Wow, è stra buonissimo. I noodles sono belli corposi, un po' gommosi, che poi si appiccica a questa salsa molto molto densa, che ha anche un sapore di salsa di soia ma dolce. E sicuramente ci hanno messo anche un po' di fecola perché se no non si spiega tutta questa densità, perché è veramente veramente denso. Sembra una porzione molto grande ma vanno giù come niente. E qui troviamo alcune differenze che la diversifica dal jjajangmyeon, quello di Pechino, e che questo qui è molto più dolce, la salsa è molto più densa, gli spaghetti sono più masticabili, sono molto corposi e quello di Pechino c'ha più olio e vi devo dire la verità, mi piacciono entrambi i modi, hanno un proprio sapore, a me viene l'appetito solamente a guardarlo. Cipolla cruda. Ma che sapore c'ha? Cioè sembra una frutta, non sembra una cipolla. È molto succulenta e dolce. Ecco perché negli ASMR, nei mukbang coreani mangiano la cipolla cruda così. Perché sembra una frutta, veramente. Adesso avete capito il trucchetto? È buona la cipolla qui in Corea. Proviamo i ravioli all'interno di questa salsa.
Oh, abbiamo finito di mangiare gli spaghetti e guardate quanta salsa è rimasta ancora. Tu vuoi farci la scarpetta? Dopo pranzo andiamo in una caffetteria e qui a Jeju c'è una catena che si chiama About Coffee, dove c'hanno i posti sedere, tutte poltrone. E subito all'entrata troviamo lo schermo touchscreen. Guardate, qui l'americano costa 3.500, che è tipo 2,50 €. Ci sono tipo delle stanze private, tutti hanno la sua privacy. E in posto c'hanno pure un attacco elettrico, raga. Cioè, in pratica voi spendete 2,30 € e potete stare qui fino a sera. Infatti adesso mi metto a lavorare qui sul divano e ci vediamo dopo a cena. Dopo a cena vi porto a mangiare una cosa che ho sempre voluto mangiare, un cibo squisito, poi vedrete. Come potete vedere adesso è diventato sera, perciò è l'ora di cena. Non vedo l'ora, raga, di portarvi sto posto perché ho l'acquolina in bocca già da prima di arrivare fino in Corea. Siamo arrivati. Ed è questo locale qui che si chiama Kimboknam Mekju e fanno il pollo fritto, perché in Corea del Sud sono molto famosi per il pollo fritto abbinato alla birra. E adesso che sono le 7:30 non c'è ancora nessuno perché la gente mangia molto tardi qui in Corea del Sud. E qui c'è un menù e c'è sia in cinese che in inglese. Dai, prendiamo un po' di roba che c'ho una gran fame. Perciò chiediamo una birretta, questo pollo che mi ispira un bel po'. Poi abbiamo questo qui. Qui troviamo la pancetta di manzo con la soia verde tipo. Poi c'è scritto pure the best, perciò ci fidiamo. Ok. Potrei parlare pure in italiano, capirebbero, perché basta che indichi e si capisce tutto. Qui in Corea veramente non c'hai difficoltà a comunicare perché bastano i gesti, basta l'espressione, ci si capisce, non c'è alcun problema, anche se non sai l'inglese o il coreano. Wow, il bicchiere è stato appena tirato fuori dal freezer, guardate, cioè è tutto ghiacciato, perciò alla salute. E qui abbiamo pure degli snack che ci ha subito portato al tavolo. Necchino croccante. E come potete notare questo posto è tipo una birreria, tipo l'izakaya in Giappone o i posti dove si mangiano gli spiedini di agnello in Cina. E in Corea c'è l'abbinamento birra e pollo fritto. In totale abbiamo speso 39.000 won, che sono circa 26 €. Bene, cominciamo da questo piatto qui che è pancetta di manzo saltato con dei germogli di soia verde. Sembrano degli spaghetti saltati. Buon appetito! Sono strabuonissimi, sono leggermente piccanti e salati. Ci sono i germogli di soia verde che sono belli croccanti, che assomigliano molto ai germogli di soia normali. Qui troviamo la pancetta di manzo, stramorbida, ha assorbito tutto il sapore del sugo. Vedete che si sta riempiendo il locale. Ora passiamo al best seller del pollo fritto di questo locale qui. Sotto è il pollo fritto normale e sopra c'è la cipolla e una cremina bianca. Boh, a vista sembra panna tipo. Prova com'è? Best seller, oh! Devo ammettere che il pollo fritto qui in Corea del Sud lo fanno veramente bene. La carne all'interno è stratenerissima, fuori è bello croccante, crunchy. Poi c'è sta salsa che è un po' dolce. Qui in Corea la cipolla è succulenta e dolce, sembra di mangiare degli spaghetti. Questo pollo è senza ossa, perciò te lo gusti tranquillamente, senza dover pensare a togliere le ossa dalla bocca, eccetera. Ora passiamo a questo piatto qui, straconsigliatissimo pure questo. È pollo fritto con una salsa fatta con salsa di soia e aglio ed è dolce. Wow, bella salsosa, la carne è ugualmente stratenerissima. Anche questo è un pollo fritto senza ossa, però il fritto non è croccante perché è stata ammorbidita da questa salsa fatta con salsa di soia e aglio. È dolce, molto appiccicosa, ricorda un bel po' alla salsa teriyaki e sa un botto di aglio, cioè veramente c'ho la bocca con un intenso sapore di aglio. E poi qui abbinato ci sono pure i tteokbokki, che sono gli gnocchi di riso coreani. Bello gommoso, morbido. E questi due hanno un sapore tutto proprio. Cioè questo qui ha un sapore dolce, aglioso, appiccicoso. Questo qui invece è più succulento e molto cipolloso. In giro per quest'isola ci sono tantissimi altri locali di pollo fritto che fanno tantissimi altri gusti. Perciò la prossima volta vedremo come sono gli altri gusti, perché io adoro il pollo fritto, seriamente.
Wow, quanto pollo fritto abbiamo mangiato. Smaltiamo un po', facciamo un giretto nelle vie pedonali, perché ho visto più avanti una stradina dove non è possibile circolare in macchina, perciò andiamo a fare un giretto lì. Oh, questo è l'hotel dove abitiamo noi e il pollo fritto era proprio lì, a due passi, attaccato, erano proprio attaccati. Prima giornata in Corea del Sud, stupendo. Il clima anche le persone molto gentili, e camminare per queste strade mi ricorda moltissimo Yanchi, che sarebbe quella città nel nord-est della Cina che ci abita la minoranza etnica coreana. Qui si possono affittare pure gli abiti hanbok, ma noi non lo affittiamo perché l'avevo già affittato in Cina, vi ricordate? Mi sentivo figo un bel po', facevo pure le mosse di Kung Fu. Vedete, è quella strada lì. Dai, andiamo sulle strisce pedonali perché ho sentito che qui ci stanno dei poliziotti che controllano se attraversi col rosso o no, e se attraversi col rosso ti fanno la multa. Ma sto ragazzo c'ha caldo. Cioè raga, guardate che abbiamo qui i testimoni di Geova coreani. Non credevo che oltre all'Italia ci fossero pure per strada in Corea addirittura. Perché qui in Corea so che ci sono tantissimi evangelici, ma non testimoni di Geova. Oh, ho scoperto una cosa nuova. Guardate che carini i signori col cappello dietro le mie spalle. Non sono signori, sono peni. Per favore, dopo sto video non mi date del testa di che... Buongiorno a tutti, ieri sera dopo il pollo fritto abbiamo camminato un po' per le viuzze lì, ma non mi è venuta fame. Strano, eh? Poi dopo sono andato a dormire subito. Adesso è mattina, vi porto a vedere un pochino il mare, perché se venite a Jeju, che è un'isola, dovete assolutamente vedere il mare, no? Ah, giusto, il taxi. Adesso sono su un taxi che ho chiamato con questa applicazione che si chiama Kakao T, e qui oltre a poter pagare con la carta potete pagare che cash. E dall'hotel a questo posto che andremo adesso sono circa 13 km. Adesso vediamo quanto spenderemo. Guardate qui le fermate dell'autobus, così potete ripararvi dalla pioggia. Bello. Toccherebbe farlo in tutto il mondo, eh. Siamo arrivati e per il taxi abbiamo pagato 15.000 won, che sono circa 10 euro. Bene, si mangia, oh! Che bello! E qui si mangiano i ramen istantanei. Ma è chiuso? No, Holiday! Ma che cacchio! Ma io sono sfigato! Cioè ho fatto 13 km per niente! Che palle però! Io volevo mangiare quello lì, guardate, quello lì. Dato che Jeju è un'isola vulcanica, come potete vedere tutte le pietre, i sassi sono di color nero. Cioè, mai visto un panorama del genere? Bellissimo. Facciamo una selfie con il signor Pippo 2. Bellissimo, cioè, avete mai visto degli scogli del genere? È incredibile. Guardate, che schifo tutti sti buchi, una meraviglia naturale. Scogli nerissimi, era tutto scuro. Non vi spaventate, non mi ha mangiato. Ah giusto, Jeju è famosa anche per le haenyeo, che sono delle donne che pescano sott'acqua, un simbolo molto importante per quest'isola. Dato che lì il ristorante era chiuso, adesso dobbiamo andare dall'altra parte, 2 km circa, perché lì ho trovato un altro ristorante dove fanno cose buone. Abbiamo avvistato un UFO! No, ma le caffetterie qui in Corea sono veramente una cosa di magnifico. E dopo sta camminata mi è venuta ancora più fame. E finalmente siamo arrivati. Eccoci qua. E sto locale si chiama Jeju Gwanghae e si mangia il pesce sciabola. Andiamo. Allora, siamo saliti, ci hanno rimandato giù perché bisogna prendere il numero al primo piano all'interno di questo mega mandarino.
Esci? Ne esci? Non ho capito. Vabbè. È arrivato il nostro numero. Saliamo. Risaliamo. Comunque qui penso siano abbastanza furbetti perché prima quando siamo saliti su in cassa ci hanno detto ci avete il numero? No, allora dovete scendere a prendere il numero. Siamo scesi a prendere il numero e ha detto dovete aspettare altri 5 tavoli e intanto fate un giro lì e poi vi chiamiamo. E lì c'era un negozietto dove vendevano tutti i souvenir e poi quando abbiamo finito di fare il giretto ci hanno chiamato subito e poi siamo saliti ed è pieno di tavoli vuoti. Forse è stato un trucco per farci visitare un pochetto il negozio, magari se ci piaceva qualcosa lo compravamo. Invece a me non mi avete fregato, io sono venuto qui apposta per mangiare, mica per i souvenir. Cioè sì, prenderò qualche souvenir, però il mangiare è la cosa principale e io adesso ho fame. E anche qui c'è l'acqua potabile gratuita e i banchan che ti portano appena ti siedi sul tavolo. E finalmente è arrivato tutto e in totale abbiamo speso 58.000 won che sono circa 40 euro. Ma quanta roba, oh! Ci abbiamo 2 piatti di granchio cucinati, conditi in modo differente. Poi abbiamo uno sgombro grigliato e il pesce sciabola, cioè sono venuto apposta qui per mangiare sto pesce sciabola che è il piatto più consigliato di questo locale. Intanto ci beviamo un bel sorso di Coca-Cola, che ho sentito che la Coca-Cola qui in Corea del Sud è più buona. Lo vedremo insieme adesso. È uguale, identica a quella in Italia. Iniziamo a mangiare dei banchan, dai. Guarda, questi sono dei noodles fatti con la patata dolce. Buon appetito! Sono un po' dolci, si sente il profumo del sesamo. Sono molto simili agli spaghetti di soia, solamente che sono un pochino più spessi e sono più elastici. Cioè c'ha più consistenza nel masticare e non si appiccicano tutti fra di loro, guardate. E questo è un piatto freddo. Vediamo cosa c'è all'interno di questa pentolona. Vabbè, qui sopra un quintale di cipollotto, 2 gnocchi di riso belli giganti, poi troviamo 3 abaloni, ci stanno delle vongole, sotto abbiamo anche delle rape belle giganti e c'è un intero pesce sciabola che è stato tagliato a metà. Sarà lunga tipo il mio braccio il pesce sciabola, perciò l'hanno tagliato a metà per farlo entrare in questa pentola. Proviamo dalla vongola. Buon appetito! Questo ha un sapore dolce e piccante. Qui in Corea non puoi scappare dal piccante. Abalone. Straordinario. Il sapore è dolce, salato e strapiccantissimo e si sente un bel po' il cipollotto e il profumo del sesamo. E poi l'abalone è molto molto fresco, bello morbido, ha subito tutto il sapore della salsa. Cioè con 40 euro 3 abaloni addirittura, a pensarci non è neanche tantissimo. Poi il pesce è freschissimo, siamo proprio sulla costa, vedete c'è una vista spettacolare qui. Diamo le forbici e iniziamo a tagliare gli gnocchi di riso. Forse le ho tagliate un po' troppo grandi. Bello morbido, bello gommoso e questo ha assorbito tutta la salsa. Però dovete stare attenti alle spine perché ci sono le spine del pesce che si potrebbe appiccicare a uno gnocco o una vongola. Pesce sciabola. Wow, la prima volta che mangio il pesce sciabola è veramente buono. Cioè si scioglie in bocca, non si sente, lo metti in bocca e svanisce. Ed è un pesce che sicuramente è stato già trattato tipo, perché non si spiega se no, è proprio la polpa sua che è già un pochino dolce, che abbinata a sta salsa diventa una cosa favolosa, buonissimo. Guarda qui la rapa. La rapa bella succulenta, anche lei ha assorbito tutto il sapore della salsa. In più c'ha quel tocco di amaro. Che pasto spettacolare, sono strafelice. Passiamo allo sgombro grigliato. Wow.
Pure questo strafreschissimo, sembra stato appena pescato, speziato perfettamente, cioè non è troppo salato, è salato il giusto, la polpa è bella morbida. Poi adesso se ci metto altre salse che ci sono disponibili qui, diventa una cosa micidiale. E qui si può mangiare anche così: prendete una foglia di insalata, ci mettete un po' di riso, un po' di sgombro e un po' di kimchi e poi la mangiate. E poi ovvio, potete fare tutti i combinamenti che volete voi, Proviamo sta zuppa con all'interno un bel po' di cavolo cinese. È tipo zuppa miso con all'interno del cavolo cinese. Bella pulita, bella leggera. Guardate c'è la testa. E la testa è la parte più buona. E per non parlare dell'occhio, l'occhio fa bene alla vista. E prima di passare ai granchi, che sono dei piatti freddi, voglio fare un mukbang di tteokbokki gigante. Fermi tutti, c'è una spina anche qui. Ecco il granchio, come potete vedere è granchio crudo. Questo qui è la versione più bagnata, che è affogato in questa salsina qui. È un granchio freschissimo, basta che succhi e togli via tutta la polpa subito. E c'è questo brodino che è dolce e piccante e poi c'ha un retrogusto di agrumi. E per finire l'altro piatto di granchio, sempre crudo, ed è stato condito con della salsa bella rossa, sicuramente molto più piccante di quello di prima, tipo gochujang. E mi ricorda tantissimo quello che abbiamo mangiato nel mercato mattutino a Jenci, vi ricordate? Wow, pure questo è dolce, un po' piccante e profuma un bel po' di sesamo. Perché come potete vedere ci hanno schiaffato un po' di sesamo che dà quel profumo in più. Buono, Il granchio freschissimo, la polpa bella dolce che va via subito dal guscio e non è appiccicoso per niente, perciò da qui si sente subito la sua freschezza. Comunque la prima impressione che mi ha dato la Corea del Sud è che mangiano veramente piccante, cioè non c'è un cibo che non sia piccante. Ogni cosa deve essere piccante, pure questo che non sembra che sia piccante. È piccante. Altre prime impressioni? Allora, la gente è veramente gentile, cortese, però non sono come in Giappone che fanno così, che sono stragentili, anche molto forzati, diciamo. Qui sono un po' più scialli. Guardate qui c'è la gente famosa, Kamsahamnida. E poi dopo il pasto qui ti offrono pure dei caffè. Con lo scontrino lo prendi di sotto al primo piano e ti danno pure il caffè gratis. Vabbè, thank you. Ora ritorniamo da sto mega mandarino. Dobbiamo scroccare il caffè. Ma il ragazzo di sopra è uguale a quello di sotto. Allora, qui c'è l'americano, c'è il tè nero e peach iced tea. Due americani. Two Americano hot Yes. or ice. Hot. Ma raga, è proprio caffè, cioè non è caffè solubile, è proprio caffè fatto dalla macchinetta, tipo in un bar. Kamsahamnida. Ecco il nostro caffettino scroccato. 야, 아메리카노 아니면 아이스티인데 한잔 한다. Buonissimo. E con questo caffè americano appena scroccato è giunta al termine pure la puntata di oggi. Sono stati i primi 2 giorni fantastici in quest'isola alla scoperta della Corea del Sud. Abbiamo mangiato il jjajangmyeon, il pollo fritto, la zuppa dopo sbornia, il pesce sciabola e poi cosa abbiamo mangiato? Mi sa basta. Perciò raga, sì, è solamente l'inizio, perché nei prossimi giorni vi porterò a mangiare tantissimi altri piatti tipici locali del posto, dell'isola di Jeju. Niente, grazie di essere arrivati fin qui, spero che il video vi sia piaciuto. Non dimenticatevi del like e del follow se non l'avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo. E ci vediamo al prossimo video. Vabbè! Ciao! Wow, buono!